Buongiorno a tutti e benvenuti alla nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di un termine che non è praticamente ormai mai più usato con il termine singolo, ma semplicemente in delle locuzioni o in alcuni proverbi ormai. Il termine in questione è canzo. Con il termine canzo si intende la possibilità, l'opportunità, il tempo di. Deriva dal francese. Qua saranno contenti alcuni miei ascoltatori perché per la prima volta parliamo di un termine che deriva dal francese. Deriva da chance, da possibilità. E viene utilizzato principalmente in due locuzioni molto usate. La prima è dammo cans, nel senso dammi il tempo. È una risposta che si dà soprattutto verso una persona che si sta rivolgendo a noi in maniera molto insistente, senza darci il tempo di finire le cose che stiamo finendo di fare per darle poi ascolto. Come si dice a Napoli, audienza. A proposito di audienza e canzo, c'è un detto napoletano che dice non da audienza canza la gente. Non dare ascolto a quello che ti dicono gli altri, nel senso fregatene di quello che stanno dicendo, pensa tu, non farti sostituire dagli altri nel pensiero. Oppure soprassedi a quello che dicono, non è importante, non è vero. Canzo utilizzato soprattutto però principalmente nel primo senso. Ratmo canzo, proprio fate, datemi il tempo di fare le cose, non siate così assillanti. Datemi i miei spazi e i modi e vi risponderò, forse. Dire sempre la gentilezza su queste cose. Detto questo, io vi ringrazio per l'attenzione, vi saluto, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e come si dice sempre a Napoli, ciao Brem!